Si aprono le gabbie, partiti i cavalli della prima corsa Dallo steccato basso sguscia subito via la principala che si porta al comando delle operazioni Avvicinato al suo esterno da Valen Chanté, da Into the Wild, altri che hanno deciso di far partenza In mezzo al gruppo anche Morgan Blond che si lascia in scia Angel Lucky Poi Black Love con la giubba rossa e cap verde troviamo Stone Skipping Uno dei più attesi, alle sue spalle c'è la giubba gialla di April Galaxy Un pochino più discosto dai primi invece c'è Cloney Cavalli che sono a tre quarti della piegata, sempre la principale in vantaggio nei confronti di Valen Chanté Che va subito a premere forte, in terza posizione all'interno c'è Into the Wild A precedere Angel Lucky, poi ancora Morgan Blond che sposta verso l'esterno Stessa cosa che fanno anche lo stesso Stone Skipping che si trascina al suo interno April Galaxy Quando siamo a 400 dal palo, Into the Wild ha un leggero vantaggio nei confronti di Angel Lucky Che dall'interno ci prova, Black Love che fa l'arrivo su questi Quando mancano 200 metri dal traguardo, Angel Lucky dall'interno ha respinto i primi attacchi di Into the Wild Che ci riprova, accompagnato all'esterno da Black Love, Into the Wild contro Black Love Into the Wild che mantiene mezza lunghezza, Into the Wild che viene a vincere E lascia al secondo Black Love, per il terzo invece Angel Lucky Vince Into the Wild sul traguardo di questa prima corsa Ha debellato l'opposizione di Angel Lucky e poi si è difeso dal ritorno di Black Love Dunque 2 al primo posto, 6 al secondo, 7 al terzo, 2-6-7 per Into the Wild, vittoria numero 11 in carriera Cristian Di Napoli in sella, Sebastiano Colori al training Sebastiano Guerrieri al training, i colori sono quelli della Blue Ourses Quindi vi vediamo di nuovo la ripresa frontale, la vittoria del vecchio marcescibile Into the Wild